Io sono Federico e lei è Amanda, lei non canta e io canto e ballo mentre lei balla e basta E allora si dedico questo balletto e canto Guarda come ballo bene, guarda come ballo bene, guarda come ballo bene Grazie, questo è tutto e ci vediamo alla prossima volta